Dai, passamelo adesso Perfetto perché mi possa centrare E posso provare il tiro Stavo facendo cose con il portiere Ma non era di mia intenzione, lo giuro Vediamo se riesco a farmela passare Magari adesso così Invece il passaggio Sbagliato ovviamente Perché poteva aspettare Troppo al di là, purtroppo Vai Sono fuori Ci prova, mamma mia che gol Mamma mia che gol che ha fatto All'angolino Incredibile, bellissimo Possiamo anche andare a rivederlo per favore Voglio vedere il replay di questa cosa All'angolino Gol bellissimo Recuperiamo subito palla Perfetto Perfetto per tornare dietro Porco demone Ma se ci sono io libero Che cazzo mi passi la palla a quello Puttana la madre Vai così Porca tro... Così Andiamo avanti Andiamo avanti Cazzo Vediamo che cosa riesco a fare Lo salto Lo salto benissimo Vediamo A questo non lo salto mai Porca puttana 4-0 4-0 Vittoria ovviamente Ci prendiamo questi tre punti E va così Abbiamo quest'altra partita Di campionato Ajax Ga e Agles Ga e Agles Non è già pronunciare Raga In nome di queste squadre È impossibile Cioè Per me è inutile Trovarci a farlo Perché non ci riuscirò mai Andiamo a dirigere Questa partita Come tutte le altre Vediamo Se riesco Già a saltarli subito Incredibile sarebbe Attenzione Perché adesso siamo tutti freschi Quindi anche la difesa Funziona molto bene Anche se sono scarsi Magari Non lo so Vediamo Se riusciamo a saltarli Uno sì E l'altro no Passamela Ci posso provare Il portiere c'è E infatti Questo volevo dire Prima L'ho saltato L'altro no Uno sì E l'altro no Uno sì E l'altro no Sempre così È possibile Porta Anna La Madonna Un cross fuori Hanno fatto Vabbè Tutto libero Sono Che cazzo fa Giocano qua Ancora Dammela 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 che ci posso provare Deviatissimo Deviatissimo 40 volte Con 50 rimpalli Ci provo Me la para Non ci posso arrivare mai Nella vita Senza bronzoli What the fuck Che cazzo sono questi bronzoli Raga Spiegatemelo Ci provo Niente da fare E mi passa la palla Mi passa la palla Quando non c'è bisogno Di farlo Tiro Niente da fare Uh attenzione Esce il portiere Prende la palla In un modo Brusco E impreciso Mamma mia Dai Vediamo Se riusciamo a saltarlo Questo è più veloce Di noi Ci ha recuperato Niente da fare Buona posizione Buona posizione Ma hai visto In che posizione ero Mamma mia La telecronica Impazzisce ogni volta Ma che cazzo fa Cosa cazzo fa Dobbiamo pareggiarla Per forza Dobbiamo pareggiarla Questa partita O perderla addirittura Dai Se me la crossi Di testa Porca puttana Fuori gioco Non era pure lui Avanti Cazzo Era bello il gol Peccato Finisce il primo tempo E inizia Il secondo tempo Vediamo se riesco a saltarli Ci posso provare Dalla distanza Il portiere c'è Vediamo se ci arrivo Non ci posso provare più Perché mi ha fermato Dammela me Vediamo che cosa posso fare Da qua Deviata Cazzo Dai recuperate palla Per favore Ok perfetto Vediamo se riesco ad accentrarmi E approvarci Rete Questa volta è gol Li abbiamo distrutti con i tiri Dovevo segnare prima o poi Un cross assurdo Mi ha fatto Ma perché queste cose Perché non la giocate piano Questa palla qua Ok l'importante è che abbiamo recuperato Vediamo se riesco a saltarli In qualche modo Vediamo se ci riesco Magari facendo qualche fida Poi la Qualche dribbling Perfetto Vediamo se mi accentro Provo il tiro deviato La palla è ancora lì Però la difesa Spazza Attenzione Agli avversari L'avevo vista in porta L'avevo vista Stavo già bestemmianto Cazzo Abbiamo corso un rischio Imperdonabile Come in questo caso Cazzo Non potete fare questi errori Non potete fare questi errori Mamma mia Devo subito chiudere questa partita Altrimenti qua La rischiamo di brutto La rischiamo Gioca la bene questa palla Ti prego Non la regalare a nessuno Dammela a me qua Vediamo se riesco a fare qualcosa Vediamo se riesco magari a saltare qualcuno Non c'è spazio Non ce n'è spazio Dove l'ho spazio? Dove è? Vediamo se riesco ad accentrarmi Mi perseguita Attenzione Devo dribblarlo per forza Incredibile Devo per forza fare il cross Ci prova di testa Invece non ci arriva nemmeno Lascia scorrere Attenzione Si prova Deviato Rigore Quello è rigore Quello è rigore Incredibile Ah non l'ho batto io il rigore Non l'ho batto io il rigore E segna 2-0 Ora sono più tranquillo Mamma mia ma con queste cose che succedono La tranquillità svanisce in un secondo Attenzione perché gli avversari adesso possono attaccare L'importante è che la riflessa funziona Funziona quando va di fortuna però Vediamo se riesco a saltarlo Sulla fascia Chiedono la palla Non troppo lunga Cazzo Lo stavo per crossare Io sono qua libero Al centro Vediamo Ci posso provare Niente da fare Mi intercetta la palla Finisce qua 2-0 Partita vinta Semifinale di coppa Contro Hernven Comunque vincendo questa semifinale Potremmo Molto probabilmente Ritrovarci in finale Con il Feyenoord Raga Incredibile Cominciamo questa semifinale di coppa E cerchiamo di andare in finale Crossamela Ci provo Parata Palla nostra Attenzione Dammela Vediamo che cosa riesco a fare Da questa distanza Sul tiro Intercetta la palla Possiamo avanzare Crossala in mezzo Vediamo se ci arriva Impossibile Crossamela Ci provo Al volo Me la para Ero anche in condizioni Critiche per il tiro Già che ci sono riuscito È una cosa bellissima Vediamo che cosa Dobbiamo fare qua Sono tutti chiusi Qua dentro Se non ero caduto Erano cazzi loro Cosa facciamo adesso Vabbè La prossima volta Tira da casa tua Che sei prima Non venire allo stadio Ci provo di testa Se non c'era Se non c'era Il giocatore Era entrato Palla recuperata Attenzione Mi sa che è fuorigioco L'ho visto pure io L'ho visto Mamma mia I passaggi brutti Non li posso vedere Proprio Tutti noi Semi finale Di coppa Cazzo Cazzo Meno male Che ha sviricolato Il tiro Eh vabbè Devono fare sempre I passaggi del cazzo Grazie che così Non riusciamo a costruire Mai nel Attenzione All'avversario Attenzione All'avversario Perché sono in fase Di attacco Possono crossare Non lo fanno Però C'è la possibilità Ancora C'è ancora la possibilità Decisiva La difesa c'è Ma però Ma però Non si può dire Però vabbè Arrivano le torri Per cercare Di saltare Questo cross Intimo intervento Senza fronzoli Nostra Intervento Senza fronzoli Ma che cazzo Vuol dire fronzoli Adesso Non l'avevo mai detto Prima Uh lo salto Attenzione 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 Mi accentro Ci posso provare Porca troia Ci arrivo Invece No Finisce così Il primo tempo C'è ancora Un'altra occasione Per noi Si prova da qui Parata E a questo punto Finisce il primo tempo Ci dobbiamo rifare Nel secondo tempo Dai